Prosegue la campagna abbonamenti al Teatro del Giglio di Lucca. Da sabato 8 settembre sarà infatti possibile acquistare nuovi abbonamenti alla stagione lirica. Il rinnovo degli abbonamenti già sottoscritti si conclude invece domani. Il sipario della stagione si alzerà il 29 e 30 settembre sulla Tosca di Giacomo Puccini, una nuova produzione del Teatro del Giglio diretta da Julian Kovacev per la regia di Renzo Giacchieri. A rendere davvero speciale questo allestimento, oltre alla presenza di un cast di importanti artisti della scena internazionale, saranno i sontuosi fondali dipinti dalla casa Soremani Caldaropoli, fiore all'occhiello della tradizione scenografica italiana. Si proseguirà sabato 24 e domenica 25 novembre con uno dei capolavori musicali dei più amati del grande repertorio italiano, la traviata di Giuseppe Verdi, nella nuova produzione del Teatro di Pisa, coproduzione con Teatro del Giglio di Lucca, Teatro Goldoni di Livorno e Fessi dal Puccini anuditore del Lago per la direzione musicale di Bruno Aprea e la regia di Paolo Traivisi. Infine un importante appuntamento con l'opera studio, andrà in scena un titolo novecentesco di grande interesse Napoli milionaria di Nino Rota, dall'omonima commedia di Edoardo De Filippo per la direzione di Matteo Beltrami e la regia di Fabio Sparvoli. Lo spettacolo nel nuovo allestimento del Teatro del Giglio, in coproduzione con i Teatri Verdi di Pisa e Goldoni di Livorno, andrà in scena il 23 e 24 febbraio. Un cartellone interessante che sarà per tutti i portafogli, perché si andrà da un minimo per le tre opere, di 40 euro per i palchetti laterali e la galleria, ad un massimo di 120 euro per la poltrona palco centrale. Riduzioni speciali saranno per i cal, gli amici della lirica, gli studenti dei conservatori e delle scuole pubbliche a indirizzo musicale, i giovani fino a 30 anni, ma ci saranno anche sconti per gli over 65. Per maggiori informazioni visitare il sito www.teatrodegilio.it